Ancora buongiorno a tutti e a tutte da Federica Melis, bentornati al secondo appuntamento della mattina con Stella Di Cecché, con il nostro consueto notiziario, le news dall'Ogliastra. Partiamo subito con una bella notizia. Sono state consegnate dal prefetto di Nuoro in occasione delle celebrazioni della Festa della Repubblica il 2 giugno in piazza Vittorio Emanuele le onorificenze dell'Ordine al merito della Repubblica Italiana a personalità che sono distinte in vari campi. Tra queste, le prestigiose benemerenze sono andate a 2 ogliastrini. Alla lozzoraese Concetta Pira si è andata la medaglia di bronzo al merito civile con la dicitura chiaro esempio di umana solidarietà e di elette virtù civiche. La donna infatti in passato aveva salvato una mamma e un bambino che rischiavano di annegare. Mentre al luogotenente Giovanni Santo Erittu, originario di Baunei, residente da anni a Lozzorai, è stato conferito il titolo di cavaliere al merito della Repubblica Italiana in quanto professionista estremamente competente che incarna appieno valori militari, etici e morali della Marina ed è riuscito a affermarsi quale punto di riferimento sia per gli italiani sia per gli alleati per una serie di imprese durante il suo operato. Importantissimi riconoscimenti alle qualità morali e al senso civico di Concetta e Giovanni Santo, ha detto il sindaco di Lozzorai Cesare Mannini, ai quali ho portato con orgoglio e riconoscenza le congratulazioni a nome di tutta la comunità. Le congratulazioni sono andate anche da parte del sindaco Stefano Monni al luogotenente Rittu, appunto originario di Baunei, per questa prestigiosa onorificenza. Andiamo avanti con Tortolì. Partirà il 1° luglio il mercato serale estivo in via Monsignor Virgilio. Come ogni stagione il mercatino ravviva il centro tortoliese da luglio sino a settembre. Il comune ha aperto il bando per l'assegnazione degli spazi, sono 24 i posti disponibili, così suddivisi 7 posteggi per gli imprenditori agricoli, 14 per gli artigiani, hobbisti e produttori di opere del proprio ingegno. Sarà possibile presentare la domanda per partecipare al bando entro le ore 13 di martedì 18 giugno. Tutti i dettagli sul sito istituzionale del comune di Tortolì. Andiamo avanti restando su Tortolì, una lezione concerto memorabile con Piero Marras, il cantautore famosissimo Piero Marras, si è tenuta nei giorni scorsi all'Auditorium Fraternità e ha coinvolto gli alunni dell'Istituto Comprensivo 1 di Tortolì nell'ambito del progetto C'era una volta la luna, un'occasione unica di esplorare la musica e la creatività. L'accompagnamento strumentale è stato infatti proprio dei ragazzi guidati dal maestro Gianpriamo Incollu. Hanno dimostrato entusiasmo e talento immergendosi nell'arte del racconto musicale attraverso le canzoni di Piero Marras. È stato un momento di apprendimento vivace che ha arricchito la loro esperienza scolastica, evidenziando l'importanza dell'educazione musicale, hanno commentato gli amministratori comunali di Tortolì relativamente a questo bell'evento. Andiamo avanti con Barisardo, il progetto No Dipendenze fa tappa proprio a Barisardo mercoledì 5 giugno alle 16:30 al Parco Sugrastu, è organizzato dall'Associazione Culturale Sport e Salute in collaborazione con il Comune. Sarà un pomeriggio incentrato sulla riflessione sul tema delle dipendenze, accompagnato da musica, show e giochi. L'obiettivo dell'evento è quello di coinvolgere e sensibilizzare la comunità e soprattutto i ragazzi ai pericoli delle dipendenze da sostanze stupefacenti come alcol, fumo, gioco d'azzardo, ma anche dispositivi digitali e nuove dipendenze, promuovendo la prevenzione presentando alcune sane alternative di vita, quali l'attività sportiva o la pratica di attività ludiche o artistiche. L'appuntamento quindi alla al Parco Sugrastu di Barisardo, mercoledì 5 giugno alle 16:30. Concludiamo con un evento che si terrà anche in questo caso a Barisardo, Lucignolo, la fata, il grillo parlante, storia di un bambino senza radici, il reading educativo di e con Lorenzo Braina. L'accompagnamento musicale di Donato Cancedda si terrà venerdì 7 giugno alle 21:30 alla Torre di Barisardo, l'ingresso è libero.
E con questa notizia chiudo il notiziario di oggi, vi do appuntamento a domani 9:30 circa con la nostra consueta rassegna stampa. Grazie per averci seguito, grazie alla regia di Roberta Loi, a domani.